Ciao, faremo una danza indiana, super divertente, la potete fare voi a casa come la faccio io adesso oppure in compagnia quando ci rivedremo, ciori ciori, pronte con le spalle sconti, e spengo il cielo, patto, patto, patto il cielo pulirello, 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 riappaccio al bacone, pulirello, pulirello, pulirello pulirello, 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 pulirello si cammina immaginate che il cerchio sia bello grande mulinello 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 e adesso continuate voi ciao al prossimo video se mi riesce wow andra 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 andra